Sì, si apre il Sparwell Pianta tipica del Sud Dakota Ritmo per danzare, ritmo per bailare Da qua inizia, no? Qua inizia il Puezzo bello Scorrila, scorrila Giusto, giusto così Tutta così adesso Direttore me la ricordo a destra io qua e sono volato forse io qui e volo ancora di qua a destra no aspetta che guardiamo sembra che ti ho volato di tasca ma non lo so si qua a destra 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 aspetta si eeeh cancelletto va ehi giusto giusto si si di qua a dritto dritto fidati uff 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 Qua a destra C'è la gomma davanti troppo sgonfia Di qua a destra me la ricordo io Li proviamo Sei? Come diceva un mio amico quando eravamo ragazzini Sì qua mi ricordo che c'è la pedalare Non mi ricordavo che c'era un pezzo da pedalare Io c'ho la gomma davanti un po' troppo sgonfia O sto frenando troppo Oh sono due qua Sei Giuse? Sei? Bello sto pezzo eh Comunque non l'abbiamo fatta il pezzo quello che ti dicevo io Quale? Quello dove abbiamo fatto troppo con quello lì